Non saremo poi così intonati, ma anche stavolta ci abbiamo messo tutto il cuore, come del resto facciamo da anni, nascosti nei locali, confusi tra le ombre. Oggi però più che mai ci sembra giusto dirvi che ci siamo, e lo facciamo con queste parole che ci rappresentano e che raccontano la vita di ognuno di noi, la più bella che ci potesse capitare. La notte è più bella, si riva meglio. Perché il finale 5 non conosce sbadiglio, la città ne prende fiato, e sembra che dorma, e il buio la trasforma e ne cambia forma. E' tutto più tranquillo, tutto vicino, e non esiste bravo, non c'è casino. Almeno quello brutto è quello che stressa, la gente della notte sembra la stessa. Ci si conosce tutti, come in un paese, sempre le stesse facce, mese dopo mese. Il giorno cambia leggi, e cambia governi, e passano l'estate, e passano l'inverno. La gente della notte sopravvive sempre. Nascoste nei locali, confusa tra le ombre. La gente della notte fa lavori strani. Certi nascono oggi e finiscono domani, baristi, spacciatori, unità dei giornalai, poliziotti, travestiti, gente che cercano i guai. Mandroni in locali, sfoglieregisti e camionisti. Metronotte, ladri e giornalisti. Fornaie e pasticceri, fotomodelle. Di notte le ragazze sembrano tutte belle. E a volte becchi una, in discoteca. Arrivedi la mattina, e ti sembra una strega. La notte per faccia, ma serve anche quel, far sembrare tutto, tutto un po' più bello. Parlare in una macchina, davanti a un portone. E alle quattro e mezzo, fare colazione. Con i cornetti caldo. Cappellotte. E quando sorge il sole, dirsi, buonanotte, leggere il giornale. Prima di tutti. Sapere in anteprima di tutti i fatti. Belli e brutti. Di notte le parole scorderanno più lente. Però è molto più facile parlare con la gente. Conoscere le storie, ognuno originale. Sapere che nel mondo nessuno è normale. E ognuno avrà qualcosa anche tipo. Potrai segnare gente molto diversa. Ogni colore. A me piace la notte. Mi voglio bene. Ci vedo tante albe, pochissime mattine. La notte mi ha adottato e mi ha dato un lavoro. E mi piace un sacco. Anzi, io l'adoro. Mi chiamo Vincent. Alex Bala. Picca. Quarce Babaz. Stizzo. Dubbi. Cicciolini. Dionimsi. Niccolò Moruso. Orelbao Giuseppe. Peppe Valentino. Papa Senso. Malidea. Tommy Moretti. Rocco Tetro. Cisternino. Mizzano. Maglio Falco. Marco. Temmio. Simone Porcelli. Sante. Uno Stotto. Lidinelli. Michele. Marco Dovanzo. Sischi. Maraglia. Paolo Caputo. Vincenzo Civita. Trove Santoro. Leo Siciliano. Danilo Secchi. Fabio Marzo. Alessandro Gemma. Vic Fab. Fabio. Blastio. Deca. Giuseppe Florelli. Monica. Andrea Ciotti. Sabino. Nico P. Mark Mim. Fumoschino. Vincenzo Civita. Bello. Luciano Dielbarbi. Andromani. Guido Marzanelli. Sono Fabrizio. E faccio il DJ. Non vado a dormire prima delle schifre. No. Popè. Sto facendo il video. No. Metti in pausa. Grazie a tutti